Campioni e Giovanissimi è il nome del torneo che ha visto giocare insieme ragazzini con meno di 10 anni e professionisti del gioco delle bocce. La competizione si è divisa in 3 serate, dal lunedì al mercoledì, in cui si sono fronteggiate 12 squadre, formate da 3 giocatori, equilibrando l'età dei partecipanti per ogni squadra. Per rimarcare lo spirito di amicizia che ha animato le serate, sono stati proclamati vincitori a pari merito le terne che hanno vinto le 2 semifinali, quella composta da Leonardo Gandolfo, Guido Lanzi e Sergio Cella e quella di Gabriele Vaccaro, Adriano Musso Capozzi e Fabio Cuneo. Siamo alla seconda edizione, però direi che quest'anno veramente c'è stata una bellissima integrazione tra giovanissimi ed anziani, perché qui abbiamo dei giocatori di bocce che hanno 8 anni che giocano insieme a delle persone ultra ottantenni, quindi è veramente una cosa bellissima, c'è l'esperienza dell'anziano e l'entusiasmo dei giovanissimi. Com'è l'integrazione dei ragazzini con gli adulti? Beh, direi fantastica. Quest'anno abbiamo scelto con Silvio Raggio, con il presidente, con tutta la società bocciofila, di provare a fare una congregazione di unione tra giovanissimi e campioni. Mi sembra che la cosa sia riuscita molto bene, la partecipazione c'è molto, molto bella, ci sono tanti papà con i loro bimbi, diciamo, a livello tecnico si vede qualche bimbo che ha già un'impostazione dopo 2 o 3 anni di allenamenti per garantirsi un futuro buono in questo sport. Invece parlando di Bocciofila Chiavarese, quando inizierà il campionato e quali sono gli obiettivi di quest'anno? Bocciofila Chiavarese, dopo aver perso quest'anno lo spareggio, diciamo, e essere retrocessi, adesso il 19 di ottobre rinizia il campionato e siamo rimasti, nonostante le difficoltà riscontrate quest'anno dalla Bocciofila, siamo rimasti quasi tutti in blocco per provare a riportare come merita la società in Serie A, in Serie A2 un altro anno.